Bibi, sempre al centro della scena. Volute dal primo ministro Benjamin Netanyahu, le elezioni anticipate in Israele sono diventate un referendum su di lui. Alla vigilia del voto è testa a testa tra il partito conservatore del premier, il Likud, e il blocco dell'opposizione di centrosinistra, Unione Sionista, dato in vantaggio. La novità delle elezioni 2015 è l'alleanza tra i laburisti di Isaac Herzog e il partito centrista di Tzipi Livni. La loro campagna elettorale ha toccato i temi del costo della vita e dei prezzi degli alloggi, cercando di attirare gli elettori stanchi di un dibattito politico caratterizzato solo dall'emergenza sicurezza. Perché se la politica liberale del premier uscente ha migliorato gli indicatori macroeconomici, non è riuscita nel quotidiano a frenare l'impennata dei prezzi degli immobili. Tra il 2008 e il 2013 gli aumenti nel settore hanno toccato quota 55%. Le persone in Israele sono preoccupate per la loro sicurezza, ma sono anche preoccupate del fatto che non possono acquistare una casa e non possono aiutare i loro figli come accadeva appena una generazione fa. Dietro i grandi favoriti, Yair Lapid si pone come il paladino della classe media. L'ex presentatore televisivo ed ex ministro delle finanze di Netanyahu pone al centro della sua agenda i temi economici e vuole la fine dei privilegi per gli ultraortodossi, a cominciare dall'esenzione del servizio di leva. L'altra vera sorpresa potrebbe essere rappresentata dal blocco arabo-israeliano. Dalle previsioni di voto potrebbe diventare la terza forza in Parlamento. Il partito centrista culano dell'ex Likud Moshe Kalon potrebbe fare da ago della bilancia. Divenuto popolare da ministro delle comunicazioni per la battaglia contro il monopolio nella telefonia mobile, potrebbe aggiudicarsi oltre 10 seggi. Gli ultimi sondaggi assegnano al centro-sinistra 26 dei 120 seggi della Knesset, mentre il Likud si ferma a 22. Ma per Herzog sarà più difficile trovare i numeri necessari, mentre Netanyahu potrebbe tentare l'alleanza di governo con Focolare Ebraico, il partito vicino ai coloni.